Quello è mio Vivi libero Muori dai roi Fermo, fermo, ascoltami Io sono il grassa giurdotte di Seth Ti prego risparmiami E ti benedirò in ben cinque lingue differenti Tu urlerai in ben cinque lingue differenti Ladro di cavalli No, aspetta, aspetta Ehi Non sono così pesante Stai attento al cicciore! E alle tue spalle Adesso aiutami Aiutami chiunque tu sia Aiutami Grazie, grazie mio buon signore Zitto Avrei udito dell'enorme ricompensa Per chi mi riporta solo in salvo La tenda dello stregone Indietro Indietro Andi via E' l'altro che sta scappando Andiamo a seguirli Andiamo a seguirli Vai Andiamo a seguirli Andiamo a seguirli Trovate l'altro Da quella parte Andiamo a sfuggire E' l'inforzata E' l'inforza Non Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info Sei stato tradito, Mataius. Tu conosci il mio nome. È perché sei qui. Mette la tarda! Mette la parte! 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 Un accadico ancora in vita. Questo è un raro piacere. Ho sentito che vi esercitate a sopportare il dolore. Dovrai insegnarmi come, se vivrai abbastanza. Adesso non sei più tanto pieno di te, vero? Adesso non sei più tanto pieno di te, vero, assassino? Tu hai tradito. Tu hai tradito tuo padre! Tu hai tradito? Sì. Era molto turbato. Si capisce dall'espressione sul suo volto. Sulla testa di mio padre. Sulla testa di mio padre. Hai dimostrato la tua lealtà, Takmet. questo vive ancora. Bellissimo. portatemelo. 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 Mataius! Mataius! Vivi libero. Muori da eroe, fratello mio. Dunque... Come morirà costui? Egli non morirà stanotte. Ah, davvero? Lo vedremo. Non morirà per tua mano. Né per altra mano al tuo comando. Hai avuto una visione? Tu sai che ignorarla attirerebbe grande sventura. Gli dèi gli dimostrano il loro favore questa notte. Soltanto gli dèi. Un enigma, quindi. Come ucciderti non per mia mano, né per altra mano al mio comando. っていう a primer video. VIN听. Genere. Come… gentle bridge. È Valirà.